Vai bagani! Vai bagani! Vai bagani! Vai bagani! Vai bagani! E' il miglioro! Mi bagani adesso! Tutti in pattaca son bene. Son buoni a mangiare la ciambella. Solo in pattaca la beve. Vai bagani! Vai gass! Forza gass! Forza gass! Vai bagani! Vai bagani! Grazie a tutti. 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 Bisogna portare via tutti i bicchieri che sono sul tavolo. Bagoin, un secondo. Adesso stiamo dando il peso. Pensi nella tua categoria di aver fatto bene? Quanti chili pensi di aver preso? Non penso, sono sicuro, sono sicuro di aver vinto con 5 chili buoni. Adesso ti accomodi e poi vedremo. Grazie a tutti. Roba così buona, è veramente roba così buona, è veramente roba digeribile, sto bene, guardi, sto bene, ho mangiato come un maiale, ma sto bene. Da buon intenditore. Complimenti a tutti. Grazie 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 a tutti. Sì, sì, stanno arrivando. Sì, sì, stanno arrivando. Non li fai venire, non li c'è in dire? 65. Giangi! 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 Giangi, ferma! Guardami! Ok! Lascia di picchie! Al peso! Chi è? Dove vai? E' qua! 200. Sulla punta. Dritto. Dritto. Dritto solo te, non il resto. Duca, siamo qui la pesa, il verdetto finale. Non so, sentiamo cosa dice la pesa. 2,19. 2,20. Fermo! Fermo! 2,20. Duca! 2,21. 2,22. 2,23. 2,23. 2,23. 500. 2,24. 2,24 è buono, via! sei arrivato a 224 kg non mi ricordo quando ero partito adesso chiediamo quanto era partito il Duca? 2,11 adesso andiamo a controllare comunque è un incremento record sembra di sì sembra di sì adesso aspettiamo il peso Frank e poi facciamo le differenze quante casse d'acqua ho bevuto? non so, non le contate Franky quanti chili pensi di essere aumentato? non lo so, non credo comunque a 13-14 come il Duca il Duca a 13 kg è una roba impressionante 172 172 concentrato 172 kg prima quanto pesavi? 161 161 11 kg una sfida una sfida tremenda per 2 kg per 3 credo vuoi un ricordolo? no, no l'abbiamo controllato due volte anche te se vuoi fare due 172 sono 10 minuti un po' serve due una sfida non ho capito un po' serve due non ho capito non ho capito